Gioca in un modo tutto nuovo con PS Vita Il tuo mondo si trasforma in tante avventure con Little Big Planet Usa la tecnologia touch per stupire i tuoi amici E dimostra di essere un vero campione con FIFA 13 PS Vita, il gioco portatile non è più lo stesso